nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen o dio viene a salvarmi signore vieni preste in mio aiuto o gloriosa santa lucia che rinunziando alle nozze terrene consacraste la vostra virginità allo sposo celeste gesù cristo otteneteci di vivere sempre unite al signore seguendo gli insegnamenti del santo vangelo sia gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli a me preghiamo riempi di gioia e di luce il tuo popolo signore per l'intercessione gloriosa della santa vergine e martire lucia perché noi che festeggiamo la sua nascita al cielo possiamo contemplare con i nostri occhi la tua gloria per cristo nostro signore amen